Dice che Roma è tanto bella, ma l'avesse vista tant'anni fa, allora sì che era proprio bella. Allora sì che si poteva andare per Lungotevere, a baciarsi, non c'erano tante macchine, era una Roma fantastica. E chi parla più romano? Ve lo dite voi chi parla romano? Ma manco la televisione parlano più italiano. A Roma dicono "Guelfea". Poi dicono pure altre parole come la colf. Il treno Intercity, ma dove si parla più romano? A Roma ti dicono ok, goodbye. Che nostalgia di quella Roma di una volta. Allora sì che era bella. Adesso manco pure gli spaghetti si possono mangiare. Ma che se va da McDonald's? Vecchia Roma, che nostalgia, ma dove sei? Io ti sogno tante volte, vecchia Roma. Oltre il modernismo del novecentismo, tu hai trovato il trottoir. E lo sa sempre che sei vicino, sono ricordi che spariscono. Ma tu, Roma mia, senza nostalgia, sei quella modernità. Fai la progressista, l'universalista, di ciò che a notte più iaia. Roma sotto la luna non canti più. Le storie, le serenate del gioventù. Il progresso ti ha fatto grande, ma sta città non è quella cos'è ancora tant'anni fa. Più non vanno innamorati per Lungotevere a rubarsi carezze e baci sotto gli alberi e i sogni spogliati all'ombra di un cielo blu. Di un tempo bello che non c'è più. Oggi le maschiette con le orecchiette in cento non li vedi più. Gli abiti sfondati volano contro luci da spariscono senza complimenti e i capelli senti di politica parlare. Ma è la conservista che di un divorzio mentre a casa si sta sdigiunare. Roma sotto la luna non canti più. Storne le serenate e gioventù. Progresso che ha fatto grande questa città, non è quella dove era certo tanti fa. Più non vanno gli innamorati per Lungotevere a rubarsi carezze e baci sotto l'alberi ed un sogno spogliato all'ombra di un cielo blu. Sono ricordi di un tempo bello che non c'è più. Sono ricordi di un tempo bello che non c'è più. Ricordi di un tempo bello che non c'è più.
Lui sì che conquistò mezzo mondo, ma non con le armi, ma con la poesia e i sonetti. Era il grande poeta Trilussa. Trilussa era il nome d'arte, perché in realtà lui si chiamava Carlo Alberto Salustri. E allora che fece? Dall'anagramma del cognome Salustri si fece chiamare Trilussa. E sai perché è diventato così famoso? Perché quando lui scriveva le poesie, scriveva le cose belle chiare chiare, come le sentiva. Come si dice a Roma, pane pane e vino al vino. Senza paura di finire in prigione e senza paura che nessuno si offendesse. È mica una cosa facile. Ma lui aveva trovato il modo. Se vai a Roma, a Piazzetta Trilussa, c'è sta il busto suo e sotto c'è sta una breve poesia che te fa capire proprio come lui scriveva. Si intitola All'ombra. Mentre me leggo e subito giornale, spaparacchiato all'ombra d'un paiaro, vedo un porco e gli dico addio maiale, vedo un ciccio e gli dico addio somaro. Forse ste bestie non mi capiranno, ma provo almeno la soddisfazione di poter dire le cose come stanno, senza paura di finire in prigione. Oh, questa non è romana manco per niente, però è buona.